In verità pende un po' a tribordo ed è nota per spaventare a buon bisogno giovani doncelle, ma vi assicuro che non sarà una delusione E' quella? La perla nera? Non è molto grande? Cara, quella è una scialuppa, il mio veliero è magnifico, è fiero, è enorme e non c'è Perché non c'è? E' quello là Si, è quello là Che ci fa là? E' più grande da vicino Jack, ci hai promesso di portarci a fare un giro, veramente dovevo andare io per prima Cosa? Tu Ci sei, Gianda? Mastro Gibbs, c'è un particolare motivo per cui la mia nave non c'è? La nave? Ci siamo sopra Jack, la nave non c'è Davvero? Signore, volete gentilmente? Ssh, basta State a sentire Si, ti ho mentito No, non ti amo Ebbene si, quello ti ingrassa Non sono mai stato a Bruxelles E si pronuncia Egregio Per il ciso, no Non ho mai conosciuto Pizzarro Ma adoro la sua pizza E tutto precipita nell'insignificanza Alla luce del fatto che la mia nave E' scomparsa ancora una volta Comprendi?